aspetta, perché oggi sia una giornata che funziona l'ipnosi col suino, vero suino? Vediamo, guarda. Ecco, eccolo là, io sapevo, eccola là. Io sapevo, panzona, anche dietro qua funziona. Aspetta, eccola là, mi si può chiudere le gambe, questa no, questa deve essere rotta, no, questa qua e basta. Mata! Anche tu sì, anche tu. Ho trovato il mio ferma finestra, perché non mi si può aprire tutto perché c'è la bicicletta, no? Però, guarda, eccellente Watson. Bene, io direi che qua siamo in vista Piave. Molto bene, parcheggiamo qua, dormiamo qua. Andiamo a mangiare pappe. Pappe di Emi. Andiamo a mangiare pappe di Emi, cosa dici? Andiamo a mangiare pappe di Emi? Dai, andiamo. Dove siamo qua? Vediamo dove abitiamo. Sotto il ponte. Però guarda qua. Ecco qua, il mio cane mangia qui in riva al fiume. Pappe di cane. Abbiamo anche la luna figa col salice piangente in riva al fiume, che non credo si veda perché sarà troppo scuro. Qua il mio camper scarrozzo era un camper meno scarrozzo, no, non è per niente scarrozzo quello. Giù alla faccia della privacy ho dormito con le cose, le finestre aperte. Sono tirato fuori in mutande, ci sono già un centinaio di macchine, eccezionale. Non mi avessi visto qualche bella cicetta, no? Un beccio qua mentre mi mettevo le braghe. Però, dai, va su scarpa di merda. Stua. Fate neanche vedere la vista. Occhio. Questa è la vista che ho dalla cucina e dopo vado a leggermi un libro là, quando fa più caldo. E vista dal lettuccio. Fantastico. Mi sono svegliato un po' incazzato perché, cioè non tanto perché mi hanno svegliato i pescatori, ma perché stavo sognando che ero insieme a una strafiga. Porca miseria, era un'attrice che però lavorava con Aldo Giovanni e Giacomo, ma non era la Paola Cortellesi, era porco cane, cioè nel mio mondo etereo ero assieme a una strafiga innominabile e questi qua mi svegliano, porca puttana, perché doveva discutere del pastone da buttare i pesci. Ma vai in figa. Andiamo Emi. Caro, ma lì, aspetta. Vieni. Stai qui. Ok, vieni. Su. Vieni. Che bello. Wow. Vieni. La telecamera mi filma e ti vedi da qua, che ti fai vedere. Guarda che non pensati, andare in acqua, no, sto di impermeabile. Guarda, da qua ti vedi, c'è perché sei solo e dopo mi sceglie. Vieni qui. Sì. Ti gli hai messa via. Sì. Perché è applicata così, guarda. Potete fare i ricordini, no? No, Andy. Salve.
Andiamo zizza. Uccellini, sentito? Devi pensare, non c'era lo scivolo qua, ho inculato lo scivolo. Mi riprendi qua? Oh, che bello! Guarda che c'è la bici in acqua. Riesci a riprendermela, Emi? La bici? Sì, hai visto? Wow! Vieni qui, Emi, vieni qui. Ferma lì. Ecco. Andiamo. Vieni qua, che dopo tu mi ciucci il cane, dai. Bello, dai, sta la mona, guarda che bello. Guarda che bel puffi. Vieni. Dai. Ecco. E il bau, guarda che bello. È bello. Bondi? Ci vuol giocare. Hai visto? Gira, gira, gira. Guarda che bello, cameraman! Oh, guarda qua! Guarda che bell'albero! È bello quell'albero! Un bell'albero! Aspetta che la mettiamo dritta! Vieni qui! Amore! Bello, mi sta venendo bene. Qua si può andare nudi. Non credo. Vediamo. Andiamo. Ah no, è chiuso. Vabbè, sì, è chiuso. Guarda. Bello. Guarda anche di là, cameraman. Wow. Hai visto? Era bello andare anche a fare il giro di là. Che dobbiamo aspettare il tipo della Smart, accidenti. Che spreco. Oblè! Nel posto guida ti sei messa. Aspetta che arrivo io. Fa più scena lei con la pettorina attaccata dietro che non so cosa.